Alcune volte mi capita di distendermi all'ombra del grande albero di fico in campagna vicino a casa. Chiudo gli occhi e penso. Penso a tante cose, a tanti fatti, a tante persone. Sembra che dormo, ma non dormo, ricordo. È strano, ma i ricordi più lontani sembrano i più chiari e riesco a ricordare solo le cose belle. Ogni tanto mi vedo alla marina di notte, sotto al Lungionico. Là c'è come un'insenatura e c'era la nostra Ergata. Da un tunnel all'altro, io e mio fratello, e prima di noi papà e il nonno, avevamo steso una corda che rimaneva sempre là. A quella corda, quella notte, avevo legato una rete. E per mezzo di una ciotola, di un bozzello, l'avevo stesa e poi calata. Avevo visto tante sarde dall'alto. Era tutto un luccichio e le sentivi e le vedivi saltare. Quella notte avevo salpato una rete pesante e piena di sarde. Sicuro mezzo quintale di sarde, o bene de Dio. Con la rete sulla spalla e l'upanaro chino sulla schiena, avevo risalito la scogliera, poggiando i piedi sugli spuntoni di roccia che ormai conoscevo a memoria. Tanta fatica, ma quella notte ero veramente felice di portare a casa tanto buon cibo. E questi ricordi mi fanno felice. E li sento i miei nipoti che ridono incuriositi nel vedermi sorridere a occhi chiusi. Ma a me vengono in mente solo momenti belli. Eppure sono state tante le mattine in cui senza nupisci, castimanno come un upaccio, me ne sono andato direttamente a zappare o a pascolare le mie pecore.